e andavamo a queste feste bellissime, zeppe di gente, non ci si muoveva e c'era una parte al chiuso con la musica e poi fuori, la zona fumatori, c'era davvero una calca incredibile e la gente che era fuori passava la sera a cercare di entrare, mentre quella che era dentro passava la sera a cercare di uscire e tutti si chiamavano con gli amici e si cercavano urlando nei cellulari per la musica troppo alta e tutti alzavano le braccia per farsi trovare dagli amici e però non sentivano nulla perché tutti attorno gridavano nei cellulari che non sentivano e al DJ toccava alzare la musica perché la gente si sgolava nei cellulari dicendo che la musica era alta e che non sentivano, così poi toccava urlare ancora di più e poi nessuno si trovava perché avevano tutti la mano alzata, così ci voleva inventiva. Mi vedi sono quello che salta, ma poi tutti saltavano, allora mi vedi sono quello accanto alla porta che salta battendo la testa contro il vetro, ma poi tutti saltavano battendo la testa contro il vetro giustamente si rompeva. Comunque, nella folla beccavi un sacco di gente che conoscevi e ti gridavi come stai e ti dicevi bene, tu bene, buona serata, la cappa di fumo poi era suggestiva e molti chiedevano ce l'hai una sigaretta e tutti si dispiacevano di averne solo un'ultima, grazie lo stesso. Da bere c'era vodka lemon, gin lemon, vodka gin, gin tonic, tonic vodka, ma il più forte era il gin vodka gin, quello ti stendeva. Alcuni arditi ballavano vicino alle casse ignari che sarebbe stata l'ultima volta che avrebbero sentito qualcosa e il volume era talmente alto che anche se il barman non era stato bravo il drink ti si shakerava nello stomaco. C'erano frotte di fighette impegnate a passare tra frotte di fighetti allerta senza incrociarne gli sguardi perché c'è tutto un codice per tirarsela, far finta di stare costantemente chiamando o cercando qualcuno, far finta che la festa attorno far finta che essere guardata quando invece c'è l'intellettuale che urla filosofie psicostronzate e tenta di aggirare le mura, non te la do con la strategia ma sa così tante cose, ci parlo così bene a differenza di tutti gli uomini. C'è lo sfigo sbronzo, unico elemento che da Brillo riesce ad essere ancora più introverso che da sobrio. Si siede in un angolo e masturba il suo ego pensando che qualcuna lo noterà e ne rimarrà colpita, infatti lo noterà la ragazza oscura che scruta tutti gli outsider domandandosi quanto mistero e fascino nascondano. Poi parte la canzone che tutte le ragazzine amano e scoppiano gridolini acuti e tutti accorrono verso la pista da ballo e si balla e si balla e balla la testa, balla il bacino, ballano i muri e la notte. E finalmente la gente che era fuori è riuscita ad entrare, quella che era dentro ad uscire, delle feste bellissime, zeppe di gente.